In quanti mi avete fatto questa domanda? Troppi, troppi ragazzi, troppi davvero, io sono contento, però c'è un motivo Come in tutte le cose belle, iniziano e poi finiscono Ma ricordatevi sempre che c'è un motivo per il quale sono stato assente Ed il fantacalcio non vi ho fatto sapere più niente Ed è meglio così C'è un motivo se sono passate tre settimane e mi ritrovo nella mer totale Chissà, avrò vinto, perso o pareggiato, tanto lo sapete, sono un solito sfigato Se ci pensate bene però, con il gol di Jack vi avevo lasciato Guardate un po' con cosa sono tornato E chiamalo destino, se mettono trotta in tribuna E segna buona avventura Perché dai, ai gol della Juve, esulto molto Ma no, no Bernardeschi e Alexandro contro Perché oh, e oh Quando mi chiedono il Fanta Oh, e oh Rispondo per carità E poi, e oh, e oh Se gioco con destro punta Oh, e oh Un, due, tre, per dodici Oh, e oh Quando mi dico vai a casa Oh, e oh Rispondo sono già qua Oh, e oh Io ti bibi cara Italia Oh, e oh Sei la mia dolce metà Sei la mia dolce metà Sì la mia dolce metà